OCCUPIAMO !!! OCCUPIAMO!!! Oggi ho mangiato tantissimo O anche se lo faccio per eternità No, leggerissimo Allora, come inizia? Va... Inizialo... TUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTUTU perché la cantiamo insieme, vero? Sì, grazie. Torno con Babbo. Io torno con Babbo. E faccio la turista. Sporriamo presto. Anche perché dopo questa giornata, che era una cosa proprio antidepressiva totalmente, tornerà molto presto. Giorda! Guarda, io venivo prima. Giorda, canta! Guarda, mi fa sentire in colpa! Dima! Sono quello dei pensieri. Dai, Giorda, piazza! Oh, grazie! Giorda, grazie! Allora, dove stavamo? Tutto, tutto, tutto! Ci troveremo ancora più grandi e più sinceri in una lacrima e parleremo ancora di cieli immensi e avremo nuove verità Dimmi se ti ho preluso e quanto hai pianto senza di me io di pensarti non ho smesso neanche un attimo e quanto dura l'eternità Bravi! Buon appetito! Buon appetito!